Ciao a tutti, oggi siamo sullo Slender, speriamo di farvi ridere, farvi divertire, e noi di non morire. In bocca al lupo, in bocca a merda, inizi prima, ho detto già, ho detto prima, è che pareva che dovevo fare io. Sì? Perfetto, bello, fai vedere a tutti che bel cielo stellato. Bisogna che guardo per terra, perché se non sbatto contro qualche albero, aia, aia, ecco il nostro cielo, intanto quello è un quadro, poi vedo giù, perché non vedo niente, ma che bello, che bel panorama, riguardiamo il cielo, un cielo stellato, vai avanti, un alberello un po' grosso, un po' strano, aiuto, sì, sì, vai, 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 vai. Io la fai? A trovarmi, su, maestro. Sì, vabbè, però non guarda sempre in alto. E poi dà anche sotto. È bella l'erbi. Vediamo, vediamo, andiamo, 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 andiamo. Su, coraggio, coraggio. Io non ce l'ho avanti, coraggio. Dici la casetta. Che dici, è passato un po' potume. Cosa sarà? Entra dentro! La porticina, la porticina, eccoci che ci motriamo. Su, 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 su. In verità c'erano altre porta vicino. Allora, torniamo indietro. Qui già mi ammazza. Sì, se ti guardo il percorso. Che le piasse. Sì, se me farai il bianco colpo. Gira. Alza il bianco colpo. Sì. Porca zoccola! Qu'è? Qu'è la merda lì per terra? Ma aspetta, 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 dello slender che praticamente... Adesso, ci potrebbe essere qualche pagina. Ma che c'hai paura, ragà? Per più mi ammazzano mica te? Sì, ma al colpo mi piglio io, non te. Ma adesso, perché di poco? Passi molto ravvicinati. Ma perché mi viene in mente di giocare a questi giochi? Passi molto ravvicinati. No, grazie. Mi sono un culto. Mi sono rotta i coglioni, io. Mi sono inculcata. Dimmi quanto hai fatto. Ma ci devo dire. Oh, l'alberi. Mi ha il bel asco. Oh, no, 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 girati. Eccoci. Ma che guardi? Giu per terra, giu per terra, giu per terra. Che cazzo fai? Porfonduto, ma che tu... Andaglie? Andaglie? Dai, non mi ammazza. Non mi ammazza. Sto figlio della mignotta. Sto figlio della mamma mia, su, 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 su. E lo trovo proprio davanti, così mi ammazza e non ci sta più. E' scemo, eccolo. Eccolo, il figlio della buona donna. E, se, se va a girare, mannaggia la vacca. Ma che cazzo se gira, porca, se, vai dritta, vai dritta. Dai, stai, dammi la mano, invece di piagnocolare, questo figlio della trucchiaccia. Porca madosca. Ma io non lo trovo davanti, perdo dieci anni di vita. Ma so, calma, io... Ardai, io sto di nuovo qui. Giro, giro, non so di andare. Non devi girare, non devi darmi. Sto dritta. Bello. E... E trova... Eccolo. Eccolo. Bello. Che cazzo è, sta merda? Che cazzo è, sta merda? Ma che... Vai, ma che cazzo fai? Porco due! E dammi la mano. Che te fia un colpo, vai la testa, te lo giusto. Ma che cazzo è, sta merda? Oh, porco due, ma mi sto a cazzo. Ma ce lo dà, ce lo dà? Ce lo dà, ce lo dà, ce l'ho dall'altra parte. Oh, hai rotto il foglio! Ho rotto il foglio! Lì, sta, ma lì sta. Non mi fai andare a incontrare lui, tu. Adesso no. Oh, ma che cazzo guardi per... Oh, oh, che? Oh, oh, no, sta quando incontrare lui! Sembra la scimmia che vada su, te cosa ho. No, eh. Dove mi fai morire? Ma dove è che sta a sto pezzo? C'è la rete, c'è la rete. Mannaggia la vacca, cazzo. E non torcarsi. Su, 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 su. Aspetta. La rete, la rete. È goooal! L'alberello, la rete, trombone, trovamolo, slendrini. Guarda, la slendrino. Secondo. Io non voglio. Giochiamo a nascondito Ci giriamo Ecco la rete Dovrebbe stare una pagina Dovrebbe stare una pagina Dove sei? Mi bambino Non fare il credito Non uscire davanti No, non c'ho il coraggio di girare Per vedere se c'è una pagina Io ci vedo Ma sta dietro di noi Noi ci giriamo Cosa ci ammazza Non so se ti capire E' vero, amen No, amen, cazzo Amen La mano in braccio Perché? Ti sei girata verso lui Ma parla che era lui, vero? Ci stava guardando La pagina Dove? Di onde sta? Eccola Amico Oh, io cammino E mi devo ammazzare Le suda All'angra Ma io sto camminando io E te stai molto Sì, sì, sì Oh, ma che guardi per terra Eh, qui guardo per aria Sì La pagina Per favore Ma perché devi sentirsi sti quasi? È leve volume No, no, non girate verso lì Sennò ci sto tra La rete E abbiamo fatto due ore Oh dai, non potremmo finire solo con una pagina Almeno due Eh, però se l'avamo presa quella Eeeh In verità dovevamo fare prima che c'era di te E poi giocavo io Poi invece è un fatto che giocavamo tutti e due No, tutti e due più bello Più sexy Così c'è un massimo due Eccè Eccè Finiamo con una paginetta sola No, dai, non c'è uno senza due E dove è? Abbiamo due pagine Cioè fai prendere una paginetta Purtroppo a lui Cioè esce davanti Vedrai che pagina ce l'asce BAM Hai muo' trovo direttamente a lui Ah Mamma Chi è? Lì, lì dietro Eccolo Su, su, su Però se attende può uscire lui No, non è manco così Aspetta Ce l'ho trovata Alla dietro Guarda Non ci manca Eccola Non è questa? No Sì Seconda pagina ragazzi Seconda pagina No, seconda pagina Adesso stavamo che sto Figlia da una Buona donna Non c'è C'è davanti E c'è la terza Due paginette Intanto L'abbiamo Tre Qua è quella terza Che Luca stava Qua è quella merda? La merda No, no Poi te lo stiamo andando prima al cesso No, non mi scappa Grazie Se non andai prima a pisciare È la prima cosa, no? Se non andai prima a pisciare Per trovare la patta Senti Abbassa un po' Il piede pesante Che c'hai Che già non è Un tacco Un tacco 14 Ragazzi No, questo è un tacco 15 Aspetta Può prendere gli occhiali Vediamo Quanto cazzo è Che stiamo a correre? Cioè Camminare Camminare Sto zitto Non dillo perché ci ammazza veramente Stiamo vicino Mi fa male il braccio Bisogna che fai Tu con questo mouse Ma io sto Chiappa qui Chiappa qui Chiappa là Non viaggio Sto storie Porca Cazzo Fula No Gli stai Di conto Stava lì Stava di fianco Stava dietro di noi No Stava a fianco No Ce lo troviamo qui Dai Aspetta Ci stiamo a salvare Puno un po' troppe volte Ce la rete Oh ma giorno Quanto se fa mai Fa mai capire Come Se quando ci ammazzate Ci passa Il giorno Guarda che giriamo Sempre Non so Ma sai qual è il punto? E che Noi giriamo Sempre Noi giriamo Sempre Perché se vede La mano Aspetta E' la seconda volta Che mi trolla Quel coso Di per terra Ma vaffanculo Pensavo che era una pagina Si però non credo Che tu Slender Metti la pagina Di sotto Noi Ragazzi ti posso lasciare Da solo Si il buco del culo Dopo ce vai Non frega niente Ce vai dopo Ti lascio con Non vedi Mi trollano E' perché sono gli alberi Che c'hanno Nella corteccia Che c'ha il coraggio Di girarsi Io no Ma giro Dovevi girare prima Adesso ti trovi subito Ce la vede Ce la vede Ce la vede Ce la vede Ci siamo In cul In cul Plati Un pezzo De una mini Tosca O lo freghiamo O ci inculiamo Qui c'è un altro Eh è quello Che ti dicevo prima Ma avevo cercato Tenta lì Capito Qui non ce la provano Tenta Guarda Non c'era Su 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 Che è questo Che è questo L'ho trovato In un altro posto Questa è un altro E' un avvicinato Un altro avvicinato Un altro Questo è il bel Quello di prima Eh lo abbiamo visto Qua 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 No è dove ho morato Prima Guarda Si è scaricata Dalla batteria Ci siamo Della merda La batteria Della pita Che c'è Sto ragazzo E adesso Ci siamo Della merda No Eccola No Dai ma questa Dove Non sa portare Una batteria Di riserva Senza batteria Siamo Fottuti Non potevamo Ancora Delle pagine Non si vede Già il cazzo De suo Alleluia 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 Ragazze Ma perché Che è una fattabile Di scorta Davvero Come siamo Scusi Ma se ce il vedremo Davanti Gp E un salutamoci Alleluia Porca troia Porcaccio De No Eccolo Eccolo Si è ammazzato No Si è ammazzato Si è ammazzato Si è ammazzato E che diavolo Conviene Fammi andare Su e giù Su e giù Su e giù Siamo ammazzato Dai Mui ci siamo Tornato Ah Mi lasciate Mi lasciate Dai Qual è Il cazzo Ah Eh No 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 Oddio No Oddio Cazzo Mi ho fatto Stoppato Tutto Vabbè Anche il video Era finito Due di tre Due di tre Due di otto Non abbiamo fatto Il video Così E quindi Il video Finisce qui Finisce così Un po' Alla meglio Ma Ogni infarto Vi prego Mettete mi piace Ho perso 17 Mi dispiace Praticamente C'ho una figlia Un po' fifona Vuole fare Questo gioco Però Mi ha lasciato Proprio In valia delle onde Cioè Siediamo il video Mi ha lasciato In te la cacca Fino al collo Si Fino al collo Da un c'è Se il video Mi è piaciuto Lasciate mi piace E se non vi è piaciuto Rimettete uguale Mi piace Tanto la mamma E sembra la mamma Mi fa male anche la mano Mettete anche questo Ogni mi piace E se non vi è piaciuto E se non vi è piaciuto E se non vi è piaciuto E se non vi è piaciuto